Perché mi sto ignorando? Mi sto per incazzare, lo sai no? Sariamo a qualcuno Bella a tutti ragazzoli, questo è Espo e oggi siamo con un nuovo vlog Sì, avete visto bene, sto in pigiama perché mi sono appena svegliato Ed è questa la cosa bella di questo video Perché siamo tornati con un nuovo video delle 24 ore E diciamo sì, un video che avevo già fatto tempo fa Però con mia sorella è andato un po' molto bene Questo è lo screen Probabilmente dove ignoravo mia sorella per 24 ore Se non l'avete visto lascio il link in descrizione Comunque grazie mille a tutti voi che l'avete supportato Perché è veramente stato un video fighissimo E poi in descrizione lascio anche la playlist completa dei Sesmas 2018 Perché dal 1 dicembre fino al 25 dicembre Un video sul canale alle 14.45 Lo dico fino allo sfinimento, l'ho detto miliardi di volte Però vabbè, a parte questo Volevo dirvi che io mi sono appena svegliato Rosalba non sta in casa Perché è andata fuori che doveva fare delle cose sue Non lo so, ma anche come c'è il piccio E io ho pensato Perché non fare un video dove la ignoro per 24 ore E molti di voi me l'avete consigliato Tra i video più consigliati di fare con Rosalba E stanno Ignora Rosalba 24 ore E 24 ore ha manettato a Rosalba Bene, diciamo che ha manettato a Rosalba Con calma lo faremo Adesso invece volevo provare a ignorarla Volevo vedere quanto resistevo O quanto resisteva lei Prima di uccidermi Comunque a parte questo Non so, io mi sono svegliato da poco Non so neanche se lei ancora tornerà Però quando magari mi schierà su Whatsapp Che sta tornando Oppure non lo so Sento che sta aprendo la porta Io prenderò subito la telecamera E inizierò a fare questo video Ovviamente l'unica cosa che l'ho detto E scrivimi quando stai per tornare Cioè su Whatsapp ho detto Buongiorno Scrivimi Blah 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 Tutte queste cose Così appena starà per tornare Io prendo e registro Questo era un intro veloce E proveremo a ignorare Rosalba Le 24 ore Non ce la farò mai Però Non mai dire mai Vedremo come andrà a finire Ok ragazzola Io penso che la mia ragazza Mi abbia abbandonato Non sto scherzando Perché sono le 4 di pomeriggio Io mi sono svegliato verso le 11 Quindi sono 5 ore Che sto qui a casa solo Non so che fare Ve lo giuro Sto impazzendo Cioè in realtà il prank Dovrebbe essere io a lei Ma in realtà a lei Che sta fuori Perché ha dei suoi impegni E mi ha detto Si tranquillo Torno per pranzo Preparo io Bella Mi sono preparato di tutto da solo Perché se doveva aspettare Rosalba Ero bello che è morto di fame Non so Ancora non mi ha detto niente Non mi ha scritto Ma tipo ho detto Ho qualche impegno Tornerò Sicuramente mi avrà messo le corno Quindi grazie Rosalba Vabbè a parte scherzi Diciamo Ok perfetto Ho messo la telecamera Di una televisione Rosalba Appena ci sono andato Quindi devo anche aprire la porta E vi faccio finire a giocare la play Guardate ci sto qui a far finire a giocare la play E metto la telecamera Sempre qui Tira di put Ma passiamo Uno Rosso Vivo Ciao Vivo Vieni qua Saluta King A me no Perfetto Pronto Sì Sì arrivo Sto un attimo La mia affitto Qua io No Non c'è niente da fare Tranquillo Sì Sì ci vediamo al Duomo Fra Mezz'ora King già sta piangendo No non me lo porto King Non me lo porto No non c'è niente da fare Toggi Sto otteggendo a casa da solo Sto otteggendo a casa da solo un casino Sì c'è un po' di tosse Non lo so È Milano Sai come è fatta Milano Io ho abituato a Roma Milano mi distrugge King è morto King piange sempre È un casino Adesso che abbiamo appena cambiato casa Si deve ancora abituare Poverino Da quattro mesi Sì Dai Ci sentiamo Sì Mi lascio a vedere Gioca un po' La play che poi è un casino Qua connessione Lascia sta No non c'è niente da fare Non c'è niente da fare Esco adesso Faccio una volta a volare Esco Dai bello Oh ciao Oh questo è una domanda Perché Perché Che frutto mi fai Oh Amore mio Amore mio Amore mio Amore mio Mi sta parlando così Dico Che schifo Che schifo Oh Perché mi sveglieranno Che è successo Che ho fatto Qualcosa Che si è un ballo Che si è un ballo Che Hai finito Che si è un ballo Che Non funziona neanche L'online qua Perché non mi fai Che pare Ma è spinguta Ma che cazzo Che problemi Che problemi C'hai Il cane Il cane Che problemi C'hai Che problemi Che Che Oh Che impianto Il mio computer Che Sì Stavo a scadere Mi parli per favore Oh Hai mangiato Mi spieghi Almeno Che è successo Quindi Vieni qua Mi c'è giocare Con l'aria Cioè Mi sto per incazzare Lo sai no Sopra Arrabbiarmi Te lo dico Che ancora me ne vado Io ti parlo sul serio Ecco il telefono È rispondato Che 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 Scende scale, sta scende scale King sta scende scale Sta imparà, che è grande Scende scale da solo Amore, ecco ci sono io Ci sono io che ti insegniamo a scendere Le scale, sì Mi amore mio I biscotti volano I biscotti volano Ho fatto ma cos'hai come dove farsi dirti Ah, suegnare Ok, lo so Se ci ho fatto in cattiva è volata Adesso di te vi hai fatti male, ma tranquillo Quando sono io? Non sei mai il pericolo King Come non sei mai il pericolo Bravo il manicato, bravo, lecca il tuo padrone Solo chi ti vuole veramente bere e ti amo Ti dai bacini Solo chi ti vuole veramente bere e ti amo Ti dai bacini Io ti ho detto che ho fatto prima Che io poi te Oh, ma il telefono di Rosabba sta qui Ecco perché non mi rispondeva Cioè, non parlava al telefono Vediamo che ha matto oggi Ma avrà sicuramente tradito Viste se sta tutto il giorno fuori lei Vediamo, vediamo chi parla su whatsapp King, mi avrà tradito l'altra padrona cattiva Vediamo Ti ho messo le corna Ti ho messo le corna? Sì Certo Oggi a che ora ce li diamo amore? King Che facciamo noi? Questo ci ho tradito Ma l'abbè, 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 l'abbè Ha detto Vengo pure dal tuo cagnolino Che è il più bello Buono c'è Ti stai piangendo King Come lo so Ha proprio detto Vado a dare Eh, st'ho ucciso King Vado dalla... Vedi, sta scappando King scappa King scappa da questa volta Io no Ma andiamo a King Perché sei arrabbiato? Perché sei arrabbiato? Oh dai, basta Perché sei arrabbiato? Sono andata a farmi le ciglia Che problemi c'hai? King Sì, te lo fanno qui Ti lascio qui Almeno la tua ragazza Non ti dice Va a farsi le ciglia Per farsi gli altri Capito? Non è che ci mette cinque ore Per farsi le ciglia Oh Non è che ci mette cinque ore Non è che ci mette cinque ore Dai, perché devi tenere calzate? King si sta mangiando Ha pranzato Il bollo del fazzoletto Viene un moccino Almeno lui ha pranzato Non come gli altri Diceva tranquillo Ti preparo io il pranzo Scusa Mi sei mancato Tuttissimo Cos'è tre ore Che non sono Hai finito? Guardi lì Co2 che freddo Fa troppo freddo Telegame in tasca Non ci dobbiamo far vedere Da King Andiamo in camera Viene King Te che mi vai bene Solo chi mi ama veramente Viene in camera con me Bravo King Chiudiamo la porta Viene King Viene sul letto con me Viene sul letto con me Solo chi mi ama veramente Viene sul letto con me Solo te che mi ami veramente Lo so Te che non mi tradiresti mai E non mi diresti mai Vado a farmi le ciglia Per poi tradirmi con gli altri Tecnica vita di morire Perché non ha un cazzo di senso Quello che stai dicendo E' finito? Oh Oh Eh dai Ma mi stai facendo incazzare Che vuol dire? Lo sai che c'è un sacco di tempo Per farmi le ciglia Lo sai Ti è avuto anche tu un'altra volta Con me quando ne ho fatte Per la prossima volta che esci Per fare qualsiasi cosa Non ti parlo Oh C'è un appuntamento al Duomo Io esco Con chi? Con cashy Oh Andiamo King Vieni con me al Duomo Vuoi facciare bisognini? Io quando esco Ti porto con me Sono come quei padroni Che escono senza il proprio cuffo Dai Ecco Basta Cioè Sono stanca Basta Cioè Mi spieghi Basta Ma sai che il vicino Sta un po' pasticcio King Sai pure te il vicino Che sta parlando un pochetto Con chi c'è ora? Eh sì Ti giuro Mi sto per incazzare davvero Tanto non ti parlo Io dopo Perché se no Alla ragione Per non parlarti adesso Che mi stai ignorando Ma parti almeno Sai parlare Te lo insegna da parlare Penso di sì King Perché vuoi? Ti insegna da volare Oh Sto qua Non è vero che non ci sto Sto qua Smettila Lo sai benissimo Smettila Lo so che se tipo Facciamo qualche cazzata Durante stai registrando Qualche video stupido Che fai tu Vieni King Che stai registrando Vieni King Che stai registrando Ignoriamo insieme La nostra migliore amica Per 24 ore Oppure la nostra ex ragazza Per 24 ore King Che problemi c'hai Davvero King Sì lo so È il vento È il vento Questa nuova casa C'è il vento Non ti spaventare King Adesso se lo facciamo King Vieni qua Tu stai più a terra E vediamo Sistemiamo questa porta Sistemiamo questa porta Oh ciao Ross Stai facendo qui Da quando è che sei arrivata Stai a mangiare Un bacetto Dai Ross Non ti arrabbiare Ora registrite 24 ore Ignorando Il mio ex ragazzo Mi raccomando Adesso ci sarà La seconda parte Sul suo canale Ignoro Il mio ex ragazzo Per 24 ore Comunque ragazzuali Se questo video è piaciuto Lasciate un bel like Commentate e condividete Mi raccomando Consigliatevi Altri video da fare Con la mia coinquilina Ormai Perché mi ha Mi ha lasciato Iscrivetevi Benvenuti alla Sespos Family Noi ci vediamo Con un prossimo video Speriamo di vederci In un prossimo video E che non mi ammazzi Adesso Ross Baci cuccioli La cinta ferragamo Il ferro in mano sgamo I soldi in mano sgamo